Sapete una cosa? A volte facciamo molto per persone che non valgono niente. Pensare con la propria testa senza lasciarsi condesonare è indici di coraggio. Bisogna imparare a farcela da soli perché nei momenti difficili mi scompaiono tutti. Ti giuro a me è successo così. Che epoca terribile quella in cui degli idioti governano dei sciechi. Adoro le cose non vanno più di moda. Quella è un po' vintage. Tipo la lealtà, la fedeltà e il rispetto. Il regalo più bello a Natale è la pace e la serenità delle nostre famiglie. Buon Natale a tutti. Grazie mille. Un abbraccio forte. Ci vediamo alla prossima con un nuovo video. Restate con JustFanEwall. Ciao, grazie. Le sette meraviglie del mondo. Poter vedere. Poter udire. Poter toccare. Poter camminare. Poter sentire. Poter ridere. Poter amare. Sai, la cosa migliore che ho fatto è stata smettere di raccontare a tutti cosa succede nella mia vita. Io voglio continuare a credere che prima o poi la vita riserverà qualcosa di buono anche a me. Ti volevo dire che non è facile lasciare andare il ricordo di qualcuno anche se ti ha fatto male. Più vivo, più sono convinto che questo pianeta sia usato da altri pianeti come manicomio dell'universo. Se ti piace JustFanEwall metti un like e iscriviti al canale. Grazie mille. Secondo me non si invecchia andando avanti con l'età. Si invecchia quando si smette di ridere. Sai, c'è gente che non sa cucinare ma in compenso è bravissima a rigirare la frittata. Sei troppo gentile. Questo mondo ti masticherà e poi ti espoterà via. Avete visto? La nostra famiglia si sta diventando grande. Grazie mille. Un abbraccio forte. Chi non sa chiedere scusa non merita perdono. L'amica non è una persona che serve ma una persona a cui puoi bene. Sai, per educare bisogna essere educati. Nessuno si faccia professore della vita altrui. Perché per tutti la vita è questa. Sbagliare, cadere, rialzarsi e ricominciare. Sai, JustFanEwall è un canale che ti vuole bene sempre. Le sette meraviglie del mondo Poter vedere Poter udire Poter toccare Poter camminare Poter sentire Poter ridere Poter amare Poter Se fincherai di essere qualcuno che non sei, meglio solo in compagnia dei miei difetti che è circondato da finti perfetti. Se riesci a provare dolore sei vivo, se riesci a sentire il dolore degli altri sei umano. Amami quando lo merito meno, perché sarà quando ne ho più bisogno. Non imparerai mai nulla della vita se credi di aver sempre ragione. L'arroganza è una malattia strana. Uno dei sintomi peggiori è la convenzione di essere migliori degli altri. A volte avere pace è meglio che avere ragione. Ogni tanto imparai a voltare le spalle, ma fallo con eleganza, con la stessa eleganza di chi è con poca intelligenza. Ti ha ferito nel profondo. Non ti paragonare a nessuno. Tieni sempre la testa ben alta e ricorda, non sei né migliore né peggiore. Semplicemente sei tu e questo nessuno lo può superare. Per vivere bene si dovrebbe imparare a fregarsene di tutto. Ma chi vive col cuore non imparerà mai. Vividi tutto quello che ti fa stare bene, emozioni, momenti e persone. Ricordati una cosa che ti vuole davvero ti cerca sempre, anche con la scusa più stupida, ma non ti lascia andare via per nessuno motivo al mondo. Se ti piace GESPANYWALL mettici un like e iscriviti al canale. Grazie mille, un apprezzo forte. Chi ha scelto di perderti merita di non trovarti più. Mai e poi mai cambierei il mio carattere, non sarà perfetto ma almeno è sincero. Se il denaro e il poter ti rendono arrogante, la malattia e la morte ti mostreranno che tu non sei niente sulla terra. Il tempo e la pazienza sono gli attributi più grandi di tutti i guerrieri. Ci vuole fortuna anche per incontrare belle persone. Alla fine va così, ti stanchi di esserci, di metterci il cuore laddove è, il cuore non c'è. Ti stanchi di esserci per chi non c'è. Ti stanchi di aspettare il nulla, perché anche se nulla ti aspettavi, un abbraccio forse te lo meritavi. Alla fine va così, senza far rumore, in punta di piedi te ne vai. Povera povera, quel gente che fa del male e crede che non ne pagherà mai le conseguenze. La generosità è un dono che appartiene all'anima, non dipende da ciò che hai, ma da ciò che sei. Siamo fatti di carne, ma costretti a vivere come se fossimo di ferro. Mi piacciono le persone autentiche e spontanee, quelle che non fanno mai nulla per calcolo, ma tutto col cuore. Abbiamo tutti il diritto di essere felici, ma abbiamo anche il dovere di non rendere infelici gli altri. Ti giuro, ho conosciuto il nulla nelle grandi cose, ma ho trovato l'immenso nelle piccole cose. Alla fine va così, ti stanchi di esserci, di metterci il cuore laddove è. Il cuore non c'è, ti stanchi di esserci, perché non c'è. Ti stanchi di aspettare il nulla, perché anche se nulla ti aspettavi, un abbraccio forse te lo meritavi. Alla fine va così, senza far rumore, in punta di piedi te ne vai. Grazie mille per restare con JustFanIWall, ci vediamo alla prossima con un nuovo video, grazie. Restate bene. Sai, la cosa migliore che ho fatto è stata smettere di raccontare a tutti cosa succede nella mia vita. Io voglio continuare a credere che prima o poi la vita riserverà qualcosa di buono anche a me. Ci si allontana da chi non c'è mai stato. Usate bene il tempo, perché non sappiamo quanto ne avremo a disposizione. Grazie mille per restare con JustFanIWall, ci vediamo alla prossima con un nuovo video. Grazie. Vi state bene. Ciao. Ciao.